Buonasera a tutte e tutti, benvenuti al nono e ultimo incontro dell'edizione 2025 di Storia e Città, la rassegna di lezioni di storia contemporanea organizzata dall'IRSREC in collaborazione con il Dipartimento di Scienze Politiche e Sociali dell'Università di Trieste. L'edizione di quest'anno ha riguardato le fake news nell'età contemporanea e non potevamo non concluderla con una lezione riguardante una questione di stretta attualità, il negazionismo climatico. Ce ne parlerà il professor Giovanni Carrosio, ordinario di Sociologia dell'Ambiente e del Territorio presso il Dipartimento di Scienze Politiche e Sociali dell'Università di Trieste. È membro del coordinamento del Forum Disuguaglianze e Diversità e del direttivo dell'IRSREC ed è anche presidente dell'associazione Aree Fragili. Tra le sue pubblicazioni segnalo i volumi I margini al centro, l'Italia delle aree interne tra fragilità e innovazione, pubblicato da Donzelli, Roma nel 2019, e il recente Clima ingiusto, il welfare per un patto ecosostenibile, scritto con Vittorio Cogliati Dezza, pubblicato sempre da Donzelli nel 2025. Prego, professore. Bene, grazie, buonasera a tutte e a tutti. Come vi ha anticipato il collega Mastrolillo, non sono uno storico, ma sono un sociologo e quindi vi proporrò una riflessione sul tema del negazionismo climatico che toccherà alcuni aspetti storici, perché ci sono alcuni aspetti storici che sono importanti, ma sostanzialmente vorrei essere una riflessione più sociologica sulle forme di questo negazionismo e sul perché di questo negazionismo che sta imperversando oggi in maniera molto importante nella nostra società e non solo. Il negazionismo negli ultimi anni è anche arrivato al governo, ci sono diversi leader che sono al governo nei paesi occidentali, non solo, che sono apertamente negazionisti rispetto alla questione climatica. Allora, nella mia relazione affronterò il tema del negazionismo climatico provando ad evidenziare alcuni aspetti di questo fenomeno che mi sembra possano essere utili per problematizzare da un punto di vista sia storico che sociale il più generale fenomeno del negazionismo. Perché? Perché esistono diversi tipi di negazionismo che quello che vorrei provare a dimostrare in qualche modo oggi è che questi diversi negazionismi, indipendentemente dall'oggetto sul quale si concentrano, il clima, determinati fatti storici, una pandemia, la questione dell'HIV, determinate questioni sui quali si sono concentrati dei discorsi negazionisti, indipendentemente dall'oggetto, presentano dei tratti sorprendentemente comuni. E quindi il negazionismo climatico è un di cui del negazionismo scientifico, ovvero è un di cui di tutti quei pensieri che negano sistematicamente l'esistenza di fatti scientifici accertati, consolidati e condivisi dalla comunità scientifica. E il negazionismo scientifico è un di cui del fenomeno negazionista generale, dentro il quale esiste anche il negazionismo di determinati fatti storici. Quindi esistono tanti negazionismi che si concentrano su oggetti diversi e che, se guardati insieme, restituiscono una sola logica negazionista. E quindi quello che proverò a fare è concentrarmi sì sul negazionismo climatico, ma provare ad accostarlo a un altro negazionismo di cui tra poco vi dirò, per vedere quali sono le logiche discorsive, le logiche argomentative, la struttura del pensiero negazionista che ritorna indipendentemente dall'oggetto sul quale il negazionismo si concentra. E negazionismo che appunto non solo quello climatico, ma tutti i negazionismi oggi hanno, dalle ricerche che stiamo facendo, una straordinaria capacità di acquisire consenso, di allargare il loro consenso, ovvero di attrarre sempre più fasce di popolazione dentro il discorso negazionista. E allora, per fare questo, affronterò alcuni punti. Il primo, tanto per capirci, è che cos'è il negazionismo in senso generale e quali sono le differenze tra negazionismo e legittimo dissenso scientifico,
che è un crinale spinoso, dissenso scientifico e negazionismo, ed è spinoso non tanto per chi studia queste cose, perché se ne occupa, ma perché i contorni possono essere sfumati e questi contorni sfumati spesso vengono utilizzati proprio dai propugnatori dei discorsi negazionisti per legittimarsi in ambito scientifico dicendo che il loro è un pensiero critico, non è un pensiero negazionista, e quindi essendo un pensiero critico è un pensiero legittimo. Il secondo punto, forse il più ardito delle cose che proverò a dirvi e sul quale ritorno un po' di volte per mettere dei paletti e per non essere frainteso, è quello delle continuità metodologiche tra due negazionismi che certamente sono molto distanti e sono incomparabili nell'oggetto che affrontano, che sono il negazionismo dell'Olocausto, quello che forse conosciamo di più, e quello relativo al cambiamento climatico, appunto, fatti molto diversi, ambiti molto diversi, e che però non se comparati, ma se accostati, ci possono mostrare di che cosa è fatta la cassetta degli attrezzi del negazionismo, ovvero quali sono le strategie discorsive che ritornano, le metodologie che ritornano, la capacità persuasiva che ritorna, che fanno del negazionismo una sola logica discorsiva che si può declinare però in contesti diversi. Quindi gli stessi metodi si possono applicare ad oggetti diversi e hanno una straordinaria efficacia. L'altro punto è quali sono le tappe storiche che precedono e rafforzano dal punto di vista metodologico il negazionismo climatico. Ci sono delle continuità tra oggetti e mondi, tra oggetti, scusate il gioco di parole, oggetto di negazione e i mondi che si occupano di questi oggetti, che sono delle continuità non solo nei metodi, ma a volte anche nelle persone e a volte anche negli istituti che promuovono il negazionismo, che possono passare da un fatto storico ad un fatto scientifico con molta disinvoltura. Poi qualche considerazione breve sul fatto che nel passaggio del modo con il quale noi accediamo alla conoscenza e trasmettiamo conoscenza dal mondo analogico al mondo digitale, per farla breve, si produce un salto qualitativo e quantitativo preoccupante del negazionismo. Saltano tutta una serie di filtri che rendevano prima dell'avvento dell'accessibilità a internet così pervasiva, dei social, degli strumenti mediatici, rendevano il negazionismo un fenomeno di nicchia, oggi invece lo rendono straordinariamente accessibile. E infine provare a dare qualche elemento di spiegazione sul perché nella società contemporanea, che noi ci ostiniamo a chiamare società della conoscenza, invece più che nel passato imperversa un discorso negazionista e perché attraverso una pluralità di strumenti mediatici si produce oggi un'offerta strutturata di misconoscenza, a tal punto che appunto determinati movimenti politici che stanno nel brodo culturale del negazionismo riescono ad arrivare al governo e plasmare in qualche modo anche il senso comune. Allora, partiamo dal primo punto. Quali sono le differenze tra negazionismo e dissenso scientifico? Appunto, è importante rimarcarlo, anche se possono sembrare ovvie, perché i negazionisti si presentano come scienza critica o come revisionisti, nel caso della storia in particolare, revisionismi storici, giocando un po' su questa mala interpretazione di che cos'è la legittima critica nel mondo scientifico e cos'è invece la palese negazione dei fatti. E quindi è cruciale distinguere il negazionismo dal dissenso. Quali sono le differenze? Beh, che il dissenso si basa sull'analisi critica dei dati, accetta le metodologie di come lavora la scienza, utilizza le fonti, si pone in maniera critica rispetto a un mainstream consolidato che è funzionale anche al buon funzionamento della scienza, perché grazie alla critica la scienza può rivedere delle proprie posizioni, può fare degli avanzamenti in termini di progresso della conoscenza. Il negazionismo invece è una pratica che rifiuta metodologicamente l'evidenza scientifica
partendo da una posizione a prioristica. Si decide che un fatto non esiste e poi si cerca di ricostruire a ritroso le ragioni e la documentazione, le prove che questo fatto in qualche modo non esiste. E quindi se il disaccordo autentico è tra gli studiosi una caratteristica necessaria dello sviluppo della conoscenza, e si può anche esaurire a un certo punto quando si forma un consenso sostanziale all'interno della comunità scientifica di riferimento, eh, e quando si chiude, noi in sociologia diciamo si chiude la scatola nera della scienza, ovvero il momento in cui c'è un consenso talmente solido su un fatto scientifico che ormai è diventato praticamente indiscutibile. Però può anche succedere che quando si chiude la scatola nera della conoscenza, questa scatola nera si possa riaprire. Se c'è una scoperta che rivolge completamente un sistema di pensiero che si è consolidato, può accadere che si riapra il processo scientifico, che però appunto deve stare dentro dei paletti. Il negazionismo invece non fa questo e non ha l'obiettivo di fare questo. Perché? Perché piega ideologicamente i fatti e non apre una contesa che vuole sfidare in maniera critica il consenso scientifico o produrre una critica dentro il consenso scientifico, ma lo vuole proprio completamente sostituire, lo vuole sfidare sostituendolo. E quindi il negazionismo può essere definito come una pratica che respinge dei risultati consolidati in qualunque ambito scientifico si applichi questa pratica, risultati consolidati che hanno a un certo punto ottenuto un consenso sostanziale della comunità degli esperti con l'obiettivo di confutare l'esistenza dei fatti stessi. Quindi non è un'espressione di scetticismo che può essere anche produttivo, che interroga le prove, che mette in discussione delle letture, costringendo la comunità scientifica ad affinare la propria conoscenza, a rivedere delle ipotesi, eccetera, eccetera, ma è un atto proprio di diniego, che parte da una conclusione predeterminata e lavora a ritroso per smantellare delle evidenze. E questa definizione di negazionismo si applica con estrema coerenza in ambiti della conoscenza molto diversi, appunto dalla messa in discussione di fatti storici accertati e indiscutibili nella loro esistenza, come il caso dell'Olocausto, al dileggio e alla negazione di fatti scientifici che nel tempo diventano consolidati, come l'esistenza del cambiamento climatico e la sua origine antropica. Quindi il negazionismo che differenza ha in più rispetto a non essere una scienza critica e non essere nemmeno un modo revisionista di affrontare dei fatti? La differenza è che è chiaramente un progetto politico di negazione sistematica di alcuni fatti con degli scopi di natura politica e vedremo quali sono in casi diversi. Ok, allora proviamo ad accostare allora questi due oggetti molto diversi, appunto, con tutte le cautele che vi ho detto, sono anche di fronte a degli storici, però appunto l'idea di accostarli non è per mettere in comparazione l'oggetto, ma è per provare a vedere se esistono delle logiche discorsive comuni che ci possono insegnare qualche cosa nel leggere i diversi negazionismi che sono diffusi nella nostra società. Allora, quindi, sebbene gli oggetti siano molto diversi, per natura, per contesto storico-sociale, per l'impatto emotivo, per le implicazioni morali che hanno, da una parte parliamo dello sterminio pianificato di milioni di persone, dall'altra invece di complessi fisico-chimici del pianeta che portano a delle conseguenze sul clima. Se li mettiamo vicino, però, iniziamo ad accorgerci che condividono i due negazionismi una stessa struttura epistemica, ovvero lo stesso modo di rapportarsi alla conoscenza, all'evidenza e anche alle istituzioni che producono conoscenza. Il metodo sostanzialmente è sempre lo stesso, sono le stesse le tecniche retoriche, sono le stesse le strategie argomentative, sono le stesse le mosse discorsive che si ripetono con regolarità, cambiano solo gli oggetti ai quali si applicano. Ed esistono quattro ragioni di fondo che secondo me rendono proficuo
accostamento, perlomeno guardandolo da un punto di vista sociologico, quindi capire la logica discorsiva, come si diffondono, come funzionano. Il primo ha un elemento storico, sul quale però io non sono riuscito ad andare troppo a fondo e forse potrebbe essere una domanda di ricerca che si apre in futuro. Se esistono o non esistono delle forme di continuità negli istituti, nelle persone storiche tra i due negazionismi e chi ha imparato da chi. Perché verrebbe da dire che la cassetta degli attrezzi del negazionismo dell'Olocausto abbia dato degli strumenti per i negazionisti scientifici e invece se guardiamo le tempistiche con le quali i due fenomeni prendono forma, ci rendiamo conto che il negazionismo dell'Olocausto nasce già subito, ci sono dei sentori subito dopo la seconda guerra mondiale, però si struttura a partire dalla fine degli anni 70, con la nascita dell'istituto proprio che si chiama l'Istituto per il Revisionismo Storico nel 1978 negli Stati Uniti, eccetera, eccetera. Il negazionismo scientifico nasce molto prima, perché il primo tentativo strutturato di negare l'effidenza dei fatti scientifici, lo vedremo un po' meglio dopo, è quando, quando una serie di scienziati iniziano a pubblicare dei lavori molto solidi, molto strutturati sul legame che esiste tra fumo e insorgenza di tumore, e l'industria del tabacco inizia a costruire una serie di think tank assoldando degli pseudo studiosi, degli pseudoscienziati per contronarrare questa evidenza scientifica. E da lì iniziano tutta una storia del negazionismo scientifico che passa dal tabacco al buco dell'ozono, alle piogge acide, fino ad arrivare al cambiamento climatico. Quindi, ma questa è un'ipotesi, verrebbe quasi da dire che l'armamentario metodologico che nasce con l'industria del tabacco, che poi ritorna sempre, se andiamo a vedere chi si ha negato l'HIV fino a chi nega l'olocausto, nasca più in ambito di critica del sapere scientifico che in ambito storico. Però appunto questa bisognerebbe verificarlo, andare a vedere delle continuità, eccetera, eccetera. Le altre ragioni sono queste: il fatto che condividono una grammatica discorsiva comune, un repertorio di strategie argomentative identificabili e replicabili, esistono dei fili rossi di continuità storica, attori, reti che si trasferiscono da un tema all'altro, ci sono dei nomi che ritornano, il fatto che i negazionismi, questi due in particolare, ma un po' tutti i negazionismi, si iscrivono in una comune matrice autoritaria, ovvero non sono delle anomalie cognitive, non sono delle semplici manipolazioni riuscite, ma sono una componente strutturale di un più ampio pensiero autoritario di cui condividono le premesse epistemologiche, le funzioni politiche e le dinamiche di legittimazione. Se riprendiamo tutti gli studi sul pensiero autoritario, da Adorno fino ai giorni nostri, il tema del negazionismo e delle strutture epistemiche che stanno attorno al negazionismo ritornano sempre. Quindi questa matrice oggi, qualcuno dice siamo entrati in una nuova epoca di deriva autoritaria, è interessante anche da costruire i fili rossi, perché se è vero che il pensiero autoritario ha tra la propria logica epistemica il negazionismo, sarebbe interessante iniziare a costruire tutti i fili rossi che esistono per capire meglio quali sono le logiche di diffusione e anche capacità di persuasione di un modo di pensiero. Allora, prima di accostarli, forse è necessario riconoscere esplicitamente quali sono le differenze, perché evidentemente, ho detto, sono due oggetti di negazione totalmente diversi, e però forse ricordarci le differenze macroscopiche può anche servire a mostrare che queste analogie strutturali che proverò ad identificare tra poco e che emergeranno sono tanto più significative proprio perché emergono nonostante una incomparabile diversità degli oggetti. Beh, su che cos'è l'Olocausto non serve che dica nulla, chiaramente, forse può essere interessante per poi iniziare a fare qualche termine di confronto, dire che appunto, nonostante una straordinaria mole di evidenze scientifiche incontrovertibili, il negazionismo della Shoah
ha delle gradazioni, come ha il negazionismo climatico, però sostanzialmente nega l'esistenza del fatto, appunto attraverso una serie di gradazioni, dal sostenere che le camere a gas non siano mai esistite, a sostenere che i numeri siano stati gonfiati, che lo sterminio sia un'invenzione per scopi politici, economici, e questa negazione è un'evidente matrice antisemita, ovvero attribuisce agli ebrei la capacità di aver fabbricato questa menzogna colossale, di averla imposta al mondo, ed è quindi sia una falsificazione storica che una forma di odio razziale con diretti obiettivi politici. No? Cambiamento climatico, che cos'è? È un fenomeno fisico-chimico che non è un fatto assodato nel senso che è avvenuto e si è chiuso come l'Olocausto, ma è un fatto che è nato tanto tempo fa e continua nel tempo e ci siamo dentro e ha una sua dinamica evolutiva. È di natura globale, non è localizzato, è di durata secolare, è documentato da una convergenza di evidenze provenienti da discipline diverse, le misurazioni dirette della temperatura atmosferica oceanica, l'analisi dei ghiacci polari, gli studi paleoclimatici, le osservazioni satellitari, modelli fisici del sistema climatico, tutti convergono su un consenso scientifico schiacciante, ovvero la sostanziale totalità degli scienziati del clima concorda sull'esistenza del riscaldamento globale e in particolare concorda sulla sua origine antropica. Quali sono le discussioni legittime attorno al tema del cambiamento climatico? Come ci sono delle discussioni legittime legate al tema della Shoah, no? Ci sono dei campi sui quali non è ancora chiaro il numero effettivo di morti, ci sono delle interpretazioni rispetto alla responsabilità di alcune persone rispetto ad altre, ci sono degli elementi, però da indagare determinati elementi specifici, a risalire e dire, visto che c'è un'incertezza su un fatto specifico, allora si nega il tutto, chiaramente sono cose molto diverse. Sul cambiamento climatico ci sono delle cose che sono ancora dibattute. Sono molto dibattuti gli scenari, abbiamo dei range su quanto aumenterà la temperatura nei prossimi anni. 1,5 gradi, 2 gradi, 4 gradi, dipende da una modellistica del clima che ha dei margini di incertezza. Quali sono i tempi delle conseguenze? Tra quanti anni accaderanno determinate cose? Quali sono le possibili soluzioni in termini di mitigazione o di adattamento e quali sono le soluzioni più efficaci? Su queste cose c'è una legittima discussione pubblica che si intreccia molto anche con le nostre preferenze politiche. Anche il negazionismo climatico ha delle sue gradazioni, anzi è evoluto nel tempo nella sua logica argomentativa, perché se un tempo il negazionismo climatico mirava a dire semplicemente non esiste il riscaldamento del pianeta, oggi chi dice non esiste il riscaldamento del pianeta esiste ancora, ma è diventato una minoranza dei negazionisti perché nella loro strategia discorsiva si sono spostati nel tempo mentre crescono e si consolidano determinate evidenze scientifiche. Per cui si è passati dalla negazione totale, questa negazione totale esiste ancora, ma gli oggetti della negazione sono anche, è vero, c'è il riscaldamento, ma non è di origine antropica, è vero di origine antropica, ma non possiamo farci nulla, è vero di origine antropica, ma l'accelerazione che dicono gli scienziati non è attendibile. È vero, c'è il riscaldamento globale, ma ci guadagneremo tutti perché ci saranno delle aree del pianeta che vinceranno e si tratterà soltanto di redistribuire la questione fino alla più recente idea di Musk, che è non dobbiamo nemmeno porci il problema se esiste o non esiste il cambiamento climatico perché intanto c'è Marte e ce ne andremo tutti su Marte. Lo so che viene da ridere e anche a me viene da ridere, però se pensiamo al ruolo che ha il personaggio della politica internazionale, il fatto che ci siano dei sistemi di potere che rendono accettabile il dibattito pubblico queste idee sta diventando un problema serio. Qual è la matrice del negazionismo climatico? C'è una matrice chiaramente economica, che è la difesa degli interessi dell'industria fossile. C'è una matrice che spesso emerge poco, che è una matrice identitaria,
che ha a che fare con l'identificazione dell'Occidente con un apparato tecnologico produttivo muscolare. C'è questa politologa americana che si chiama Daggett, che la chiama la petromascolinità, il fatto che l'Occidente si identifica con la rivoluzione industriale, con questa capacità straordinaria di liberarsi dal giogo della natura, di progredire, eccetera, eccetera, e questo progresso è possibile soltanto grazie a delle tecnologie che sono strettamente legate all'utilizzo delle fonti fossili. Negarle significherebbe negare la muscolarità dell'Occidente. C'è anche una ragione politica, che è l'opposizione alla regolamentazione cosiddetta tecnocratica e governativa e alla cooperazione internazionale. L'opposizione alla regolamentazione tecnocratica e governativa intendo dire che stanno nascendo dei movimenti negazionisti molto legati a un pensiero che salda insieme una certa forma di libertarismo con una certa forma di conservatorismo molto spinto, che vedono nelle politiche climatiche un attacco alla libertà personale e in particolare oggi non hanno paura di dire esplicitamente attacco alla libertà di inquinare. Nel mondo trampiano ci sono dei movimenti che stanno facendo delle azioni di protesta del tipo togliamo tutti i filtri alle nostre marmitte, delle nostre auto e delle nostre moto perché rivendichiamo la libertà di inquinare. La cooperazione internazionale chiaramente è fumo negli occhi per il pensiero sovranista, perché la politica climatica è una politica che si può solo fare in consessi internazionali, significa cedere sovranità a delle organizzazioni internazionali, cedere sovranità chiaramente non è accettabile dal punto di vista del ritorno dei nazionalismi e del sovranismo. Allora, quali sono le analogie tra questi due negazionismi? Beh, entrambi negano un consenso schiacciante che si forma nelle comunità degli esperti, gli storici nel primo caso, scienziati di vario tipo, prevalentemente climatologi nell'altro. Entrambi pretendono di essere delle forme legittime di scetticismo, quindi pensiero scientifico legittimo, critico contro un pensiero mainstream. Entrambi accusano le istituzioni della conoscenza, le università, le riviste scientifiche, determinati media, anche se i media rispetto al pensiero negazionista climatico sono in realtà molto accoglienti, di fare parte tutti di un grande complotto tecnocratico. Entrambi costruiscono narrazioni di martirio per i propri esponenti. Non ci invitate in televisione, non ci date spazio perché noi siamo martiri del sistema dominante. Entrambi utilizzano le stesse strategie discorsive e possiamo identificare 5 strategie discorsive che accomunano proprio in maniera plastica la palissiana i due negazionismi e che ritornano però, se noi andiamo a vedere gli altri negazionismi, in ogni negazionismo. Allora, provo a entrare un po' in profondità rispetto a queste 5 strategie discorsive perché vogliono essere un po' il nucleo dell'accostamento di questi due negazionismi. Uno è la ricerca della infallibilità, ovvero la ricerca dell'infallibilità è una tattica che consiste nel richiedere al pensiero scientifico un livello di prova assoluto, perfetto e infallibile, e sfrutta ogni minima incertezza che ci può essere nel pensiero scientifico per invalidare tutto l'intero corpus della conoscenza. E quindi per il negazionista ogni fonte la cui interpretazione non sia perfettamente univoca è da respingere in toto. Sul tema del negazionismo storico, il negazionismo dell'Olocausto, Forisson è stato un maestro in questo, lavorando sul rapporto a Gersten, i diari di Anna Frank, eccetera, eccetera, cercando tutte le incongruenze e partendo dalle incongruenze ha costruito tutto un castello teorico sulla inattendibilità di tutti i documenti che abbiamo a disposizione. Nel negazionismo climatico i negatori sfruttano l'incertezza intrinseca ai modelli scientifici complessi. Quindi ogni ombra di dubbio su un aspetto secondario, anche in questo caso, diventa sufficiente per dire che la scienza non è certa,
che non esiste veramente un consenso sul tema del riscaldamento climatico, eccetera, eccetera, ignorando il fatto che criticano proprio il modo con il quale funziona il pensiero scientifico, no? Cioè il fatto che la scienza progredisce proprio indagando le incertezze ai margini di un nucleo di conoscenze consolidate, mettendole al vaglio e accettando anche che si possano rivedere delle certezze o delle posizioni. E quindi in questo modo però la strategia è quella di attaccare proprio la legittimità della metodologia di come si fa scienza. Da un punto di vista più profondo potremmo dire che questo infallibilismo rivela un rapporto con la verità molto particolare, perché se per il pensiero scientifico, per chi fa storia, la verità emerge da un processo di indagine collettiva, di discussione critica, di accumulo di evidenze, quindi la verità la scopriamo facendo scienza, facendo ricerca. Per il negazionismo invece la verità si decide. C'è qualcuno che decide qual è la verità e bisogna lavorare per dimostrare che questa verità è una verità vera e quindi rovescia completamente il modo con il quale si fa conoscenza. Un secondo elemento è quello che viene chiamato il cherry picking, ovvero negazionisti selezionano in maniera molto oculata dati, citazioni che se sono isolati dal loro contesto originale sembrano supportare le tesi negazioniste. Questo è successo, c'è un celebre articolo di Forisson su Le Monde, appunto di questo negazionista dell'Olocausto, che prende delle citazioni di una storica che ha dei dubbi rispetto alla presenza di una camera gas in un determinato campo di concentramento, e a partire da questo dubbio arriva a costruire tutto il suo castello teorico su quella che chiamerà la diceria di Auschwitz. Ma di recente un senatore americano al congresso ha fatto una cosa molto simile, appoggiandosi ad un negazionista pseudoscienziato, utilizzando in maniera, insomma, cose che insegniamo ai nostri studenti nei corsi di statistica e anche cose molto banali, questa è una strategia molto banale, utilizzando una serie storica rispetto all'andamento delle missioni che parte nel 1998, si chiude a un determinato anno dove sembra che ci sia una sorta di stabilità e però non prende tutta la serie storica completa e quindi si prendono dei pezzettini di verità che estrapolati diventano chiaramente delle non verità e quindi nel negazionismo scientifico questo accade correntemente, si cercano delle anomalie, c'è un ghiacciaio che è cresciuto mentre tutti gli altri sono decresciuti, il ghiacciaio che cresce sarebbe la dimostrazione che il pensiero scientifico è incerto, c'è un inverno particolarmente freddo, questo se leggete i nostri quotidiani, purtroppo che vanno dal Corriere della Sera al Foglio, alla Verità, al giornale, eccetera, eccetera, accade molto spesso. Arriva una gelata, si intervista il negazionista climatico che mette in dubbio come se fosse un pensiero legittimo. Questo è uno dei problemi sui quali tornerò tra poco. E qui siamo al terzo punto, che è la fabbricazione della controversia. E questa probabilmente è la tattica più efficace, perché è presentare una posizione marginale pseudoscientifica come un lato legittimo di una controversia, chiedendo un dibattito pubblico per ottenere visibilità e credibilità. Appunto, sempre Forisson, a partire dalle sue prime lettere a Le Monde, 1978, si vuole posizionare come un interlocutore alla pari con gli storici accademici, con l'obiettivo, con quale obiettivo? Di essere invitato ad un tavolo che è riconosciuto, una trasmissione televisiva, poter scrivere un editoriale su un giornale che non sia un giornale minoritario di un gruppetto di destra eversiva, ma sia un giornale accreditato nel mondo mainstream, per potersi accreditare come uno che è legittimato nel consesso democratico ad esprimere una posizione. E il fatto che uno possa esprimere una posizione su un argomento nel quale non esiste una posizione alternativa, perché non è una posizione che ha un'idea come un'altra, ma è la falsificazione di una verità consolidata, è uno dei temi che intorna continuamente. Perché qual è la tecnica? Si chiede di essere invitati ad un dibattito pubblico,
Se si rifiuta l'invito a un dibattito pubblico, si accusa il mondo mainstream di voler censurare le voci critiche e quindi si vince in qualche modo, perché si può dire, vedete, non vogliono sentire quello che noi pensiamo, ma se il mondo mainstream accetta, il negazionista vince lo stesso, perché la sua stessa presenza nel dibattito può creare l'impressione che esista un disaccordo e la possibilità di mettere in discussione delle questioni. E quindi la strategia è presentare una posizione marginale pseudoscientifica come un lato legittimo della controversia. E questo sfrutta un elemento forse non risolto del nostro discorso pubblico, no? Il fatto che nel discorso democratico, che è pluralista, è aperto al contraddittorio, c'è la libertà di espressione, è difficile riuscire a introdurre un discernimento comprensibile anche nell'opinione pubblica, appunto, tra che cos'è la verità scientifica, che cos'è il revisionismo legittimo, la critica scientifica legittima e invece il negazionismo. E se sul tema del negazionismo climatico credo che non accada mai nei nostri media che ci possa essere ancora un dibattito di qualche tipo, cioè si possano portare al tavolo delle posizioni negazioniste, invece non ce ne accorgiamo probabilmente, ma sul clima accade quotidianamente. Non c'è trasmissione che non metta sullo stesso piano uno scienziato del clima e un negazionista. E nei nostri giornali accade continuamente. Il quarto punto interessante è quella che nel mondo della filosofia della scienza si chiama la fallacia di Galilei, ovvero i negazionisti costruiscono questa narrazione di martirio autorappresentandosi come dei geni solitari, coraggiosi, che sono perseguitati da un'ortodossia dogmatica che cerca questa ortodossia di nascondere una verità scomoda, perché toccherebbe degli interessi che sono consolidati. Se guardiamo la biografia di questi negazionisti, siano della storia, siano del clima, ritorna. Ritorna appunto Forissone si è presentato molto così, dei suoi colleghi si sono presentati così, lo stesso Franco Prodi, che è tra l'altro cugino di Romano Prodi, che è un negazionismo climatico molto attivo, che è un geologo, si presenta proprio come quello che non ha mai avuto uno spazio nell'accademia, non è riuscito ad avere delle posizioni di potere proprio perché presenta una verità scomoda che nessuno può dire. E però in questo modo riesce anche appunto ad avere molta visibilità pubblica. L'ultimo elemento che fa da cornice complessiva di tutto questo è la teoria del complotto. La mentalità complottista è un tratto distintivo di ogni forma di negazionismo. Sulla Shoah direi che è superfluo dire. Sul tema del negazionismo climatico, i negazionisti denunciano un complotto globale di scienziati, governi, tecnocrati che vorrebbero imporre delle regolamentazioni che appunto ledono la libertà di impresa, le libertà individuali, sarebbero volte, secondo loro, a distruggere il libero mercato e a smantellare l'ordine globale fondato sul primato delle nazioni. E quindi c'è una straordinaria convergenza tra autoritarismo, pensieri autoritari e pensieri estremamente liberisti sul lato economico. Dove la teoria del complotto non serve solo a fornire una cornice complessiva, diciamo, di tutto questo, ma in qualche modo rende il negazionismo infalsificabile. Perché se c'è un complotto si esce completamente dalla logica di come funziona la logica argomentativa del pensiero scientifico. E sul tema del complotto la psicologia sociale ha lavorato tantissimo, mostrando come esista proprio nella nostra società, ci sono delle fasi nella nostra società dove la personalità complottista è molto più presente e delle fasi nelle quali è meno presente, e inseguendo il pensiero complottista la psicologia sociale dice che chi crede per esempio che la NASA abbia falsificato lo sbarco sulla Luna, anche lì c'è stato un bel esercizio di negazionismo, tende anche a credere al complotto climatico, tende a credere al complotto sui vaccini, tende a credere al complotto sull'olocausto. E quindi la cosa suggerisce che
la mentalità complottista non riguarda tanto il contenuto specifico dell'oggetto che si nega, ma è quasi una disposizione cognitiva, no? Che appunto il pensiero negazionista riesce ad attrarre e a rinfocillarla di argomenti, che diventano argomenti poi inconfutabili. Un ultimo elemento che mi pare renda utile accostare questi due fenomeni è il fatto che le convergenze sono anche fattuali nelle persone e negli istituti. Vi faccio solo un esempio. Appunto, questo Institute for Historical Review, che è la principale organizzazione negazionista dell'Olocausto negli Stati Uniti, negli ultimi anni ha ampliato il proprio raggio d'azione, ha iniziato ad occuparsi di negazionismo climatico. E in particolare c'è una figura che è Willis Carto, che è stato il suo fondatore, che oggi è un attivista su posizioni antiambientaliste, pur venendo da una tradizione invece di storia critica, come la chiamava lui, che in realtà era storia negazionista. E nel mondo dei blog e dei social media le community negazioniste che si stanno formando tendono a sovrapporre continuamente tutti questi argomenti. Appunto, il complotto in qualche modo li tiene insieme tutti. Ho fatto lungo, vero, su queste cose, Gabriele? Ho ancora decine di minuti? No, allora sì, allora ho fatto lungo. Vi dicevo che se ci concentriamo sul negazionismo climatico, il negazionismo climatico in particolare ha una continuità storica rispetto al fenomeno del negazionismo scientifico e appunto quello che tutti considerano il momento di origine è l'industria del tabacco che si attrezza per costruire una sorta di contra-expertise, una contronarrazione rispetto alle evidenze scientifiche. E lo fa creando un vero e proprio think tank che ha il motto il dubbio è il nostro prodotto. Perché? Perché la loro strategia non è quella di negare apertamente, come fanno alcuni storici, pseudostorici che si occupano di Shoah, ma è quella di mettere in dubbio la solidità del pensiero scientifico, che forse è molto più efficace che negare apertamente, no? E come l'hanno fatto nel tempo? L'hanno fatto finanziando ricerca alternativa, nascono degli istituti di ricerca che hanno la missione di buttare fuori dei report che devono criticare sistematicamente quello che esce sulle riviste scientifiche e quindi chiaramente la sponsorizzano, cercano di lavorare su altre possibili cause per mettere in dubbio le cause prevalenti assodate alla comunità scientifica, per distogliere l'attenzione appunto in questo caso dal tabacco. Sfruttano l'onestà scientifica, nel senso che appunto, come ho detto prima, il fatto che la scienza progredisca mettendo i propri limiti, ponendo nuove domande, i produttori di dubbi trasformano questa virtù invece in un'arma per incrinare la solidità del pensiero scientifico. E spesso sfruttano una naturale cautela degli scienziati per ritardare l'avvento o la pubblicazione di determinati lavori, visto che ci sono dei controlavori che li stanno mettendo comunque in discussione. Nel nostro paese questo ci dovrebbe ricordare la storia dell'amianto, perché anche la storia dell'amianto è stata una straordinaria storia di negazionismo. Sull'amianto, già a fine dell'Ottocento, c'erano degli studi consolidati che stabilivano il nesso causale tra mesotelioma e amianto, ma siamo arrivati a vietare l'amianto quando? Fine degli anni Ottanta, quando sono state le leggi nel nostro paese che hanno iniziato a vietare l'amianto, proprio perché si è lavorato per tantissimi anni sulla incertezza e di fronte all'incertezza non possiamo prendere delle decisioni che siano vincolanti. Oggi questa cosa qui la vediamo sul glisolfato. C'è la moria di api, c'è una certezza robusta nel mondo scientifico che derivi da questo pesticida che la Monsanto ha messo sul mercato, e però la contronarrazione che mette in dubbio il legame tra glisolfato e moria di api sta facendo sì che le nostre autorità ritardino sempre di più perché non abbiamo abbastanza solidità scientifica, anziché il principio di precauzione si eccede in dimostrazione che ci sia un nesso causale stretto. E l'altra questione è che sono proprio loro, quelli del tabacco, ad aver iniziato a chiedere equilibrio ai media.
appellandosi in particolare negli Stati Uniti alla dottrina della equidistanza, che imponeva alle emittenti di trattare le questioni controverse in modo equilibrato, e quindi la costruzione di una falsa controversia era funzionale a poter entrare nei media e portare delle posizioni alternative nei media. Questo è accaduto sulle piogge acide, sul buco dell'ozono, sul tema del fumo, e accade oggi sul riscaldamento globale. Perché la digitalizzazione trasforma radicalmente questi negazionismi e offre un ambiente ideale perché si diffondano e diventino più pervasivi? Perché appunto prima di Internet i negazionisti dell'Olocausto faticavano a raggiungere un pubblico ampio. Avevano delle pubblicazioni di nicchia, delle case editrici che non riuscivano a trovare spazio nelle rassegne, nelle fiere dove vanno le case editrici, non mi viene il nome giusto, avevano i media mainstream ostili, e il web in qualche modo fa saltare tutto questo, perché saltano, ormai ne parliamo da tanto tempo, le organizzazioni intermedie che in qualche modo filtrano che cos'è scienza, che cos'è verità, che cos'è non verità, che cos'è critica, eccetera, eccetera, e quindi oggi l'accessibilità a questi monti è diventata un'accessibilità pervasiva, con il fatto che loro sono stati i primi probabilmente a capire che una strategia di comunicazione efficace poteva passare dal web, e quindi hanno iniziato ad aggredire il web, immettendo sul web delle tesi negazioniste. Una recente ricerca che è uscita su una rivista accademica dice che se noi scriviamo il lemma climate change su YouTube, il 52% dei video a disposizione sono di natura negazionista. Questo significa che c'è una strategia chiara di invasione del web, dove si crea ormai un nostro modo di accedere a quella che noi pensiamo sia la verità, e che però appunto sono riusciti a precedere invece chi deve difendere la metodica del discorso scientifico, le verità consolidate, eccetera, eccetera, che forse ha tardato anche a capire che quello spazio è uno spazio dentro il quale bisogna starci, e starci in maniera molto proattiva. E quindi sicuramente i social media hanno accelerato questa dinamica, e questo ci pone una domanda, perché in un mondo dove l'intelligenza artificiale sta diventando un modo attraverso il quale noi facciamo anche ricerca o accediamo alla conoscenza, l'intelligenza artificiale accede alla conoscenza che è disponibile sul web, ma se questa conoscenza è sbilanciata su determinate questioni specifiche, su tesi negazioniste, il rischio non tanto che gli scienziati, ma che i giovani che si affacciano all'intelligenza artificiale per studiare, per acquisire nozioni, per informarsi sul mondo, siano molto più esposti a tesi negazioniste invece che ad altre tesi. E quindi come si costruisce la verità e che cosa sarà la verità nel mondo dell'intelligenza artificiale è una questione certamente aperta. Ancora due parole sul perché oggi il ritorno di questo fenomeno e la sua pervasività, e poi chiudo. Beh, allora, ci sono diverse tesi sul perché, adesso mi concentro sul tema del cambiamento climatico in particolare. Oggi il negazionismo climatico abbia un'accoglienza molto diffusa nella società e in determinati strascichi della nostra società. Ci sono spiegazioni sociologiche, psicologiche, politologiche di vario tipo. Una è quella che Anthony Giddens chiama l'ansia ontologica, ovvero il cambiamento climatico è un fenomeno globale, è anche un fenomeno intangibile, nel senso che noi vediamo che ci sono dei fenomeni climatici estremi, vediamo che il clima cambia, lo percepiamo, però non vediamo le 420 parti per milione di anidride carbonica in atmosfera, non riusciamo a stabilire le cause, e quindi o abbiamo sviluppato una fiducia nel mondo scientifico, in un certo modo di costruire sapere, oppure siamo molto esposti, più facilmente esposti che rispetto ad altre cose al discorso negazionismo. E quindi è invisibile, è scientificamente complesso, in più ha delle conseguenze immense che sono quasi inafferrabili al nostro pensiero. In questo senso Giddens parla di ansia ontologica, ovvero la sensazione che siamo di fronte a un fenomeno dove la realtà eccede le capacità individuali di comprensione e di azione.
e il negazionismo ci aiuta a ridurre la complessità. Non sta accadendo, è psicologicamente molto più rassicurante rispetto sta accadendo, non lo stiamo fermando, non sappiamo cosa fare, dobbiamo cambiare tutto, come facciamo a cambiare tutto? Di conseguenza gli scienziati mentono e ci sono invece degli eroi che ci stanno dicendo la vera verità e ci affidiamo a loro, che con la loro storia di martirio ci dimostrano anche di essere delle persone che credono in quello che fanno. Il secondo punto è che il negazionismo climatico è diventato un marker identitario, ovvero ormai è un argomento talmente politicizzato, è stato talmente politicizzato che ha polarizzato completamente la nostra società tra dei gruppi cosmopoliti ambientalisti, dei gruppi tradizionali sovranisti. E quindi negare il clima significa anche identificarsi con chi nega il clima e stare da una parte, con un gruppo politico-culturale preciso, dove si ci oppone al modo simbolico delle elite scientifiche, si difende una società basata sull'autonomia individuale, sul consumo illimitato, eccetera, eccetera. E quindi diventa anche una forma di lealtà verso una parte politica che si sta caratterizzando sempre di più per utilizzare anche strumentalmente dei discorsi negazionisti. Un altro elemento è che non nasce dal basso e però sfonda nel basso, ovvero il negazionismo climatico è stato storicamente sostenuto, finanziato, organizzato da settori dell'industria fossile, da think tank neoliberisti, da lobby, da fondazioni conservatrici. Gramsci direbbe è un prodotto di egemonia culturale, nel senso che ci sono delle forze che hanno lavorato per sminuire o negare la questione del cambiamento climatico per preservare un ordine economico basato sulle energie fossili, su determinati poteri. E però, un po' come funziona il fenomeno del populismo, sfonda nel basso, ovvero i gruppi che sono più inclini ad essere ammagliati dalla retorica negazionista sono i gruppi socio-economici colpiti dalla deindustrializzazione, le classi medie in declino, gruppi legati a settori tradizionali dell'economia, che vedono nelle soluzioni che noi immaginiamo rispetto al cambiamento climatico dei vettori attraverso i quali la loro vita peggiorerà sistematicamente. E quindi perdo il lavoro a causa della decarbonizzazione, mi costruisco una matrice di contro, di resistenza, diciamo, che sta nell'alveo e accetta, anzi si nutre dei discorsi di negazionismo climatico e quindi diventa anche un meccanismo proprio di difesa identitaria di gruppi che si sentono anche culturalmente svalutati dalla modernizzazione ecologica, no? Pensiamo a un lavoratore che è cresciuto, ha costruito tutta la sua identificazione lavorando a una centrale a carbone, di punto in bianco gli si dice hai contribuito al cambiamento climatico. È chiaro che lì c'è una questione di riconoscimento, no? Ma anche di come forse le politiche dovrebbero iniziare a riconoscere, per essere condivise ed efficaci, iniziare a porsi questo tema di come non facciamo politiche climatiche senza misconoscere determinate situazioni. L'ulteriore elemento è che il negazionismo climatico prospera in un contesto di sfiducia sistemica nella scienza, di cui il clima è solo una questione. L'abbiamo vissuto con il Covid e lo stiamo vivendo attorno a tutta una serie di questioni. E l'ultima, lo dicevo già, il fatto che il negazionismo climatico si intreccia con forme di autoritarismo contemporaneo. Sostanzialmente in tre modi. Uno è perché l'autoritarismo offre soluzioni semplici a problemi complessi, il negazionismo ha la stessa logica. Due, perché l'autoritarismo si nutre di discorso nazionalista, sovranista e le misure climatiche sono misure globali e di per sé cosmopolite. Ultimo elemento è che i leader autoritari spesso governano attraverso delle narrazioni che contestano la legittimità della scienza, dei media, delle istituzioni democratiche e sostanzialmente il pensiero negazionista fa lo stesso. E quindi per concludere, il negazionismo non è un errore intellettuale casuale, non è una semplice mancanza di informazione, non è neanche vero che il negazionismo imperversa
dove c'è analfabetismo scientifico, questa è un po' una narrazione da rompere e da decostruire perché polarizza ancora di più. Pensare che chi sia attratto dal discorso negazionista sia una persona ignorante che non conosce le cose, eccetera, eccetera, è profondamente sbagliato. Ci sono anche dei dati che circolano su il negazionismo da Covid nelle università italiane ed è sorprendente quanti accademici siano stati attratti dai discorsi negazionisti sul Covid. Quindi c'è qualcosa di più profondo che muove il discorso, il consenso del discorso negazionista. Sicuramente una metodologia coerente e replicabile per la fabbricazione del dubbio e lo smantellamento deliberato della conoscenza consolidata. Abbiamo visto che ha delle tattiche comuni, ha una profonda ostilità non solo verso dei fatti specifici, ma proprio verso il metodo stesso con cui gli esperti, il mondo scientifico costruiscono e validano la conoscenza. E però appunto comprenderne le logiche discorsive, le tattiche, è un pezzo del lavoro che possiamo fare anche per decostruire il pensiero negazionista, renderlo meno fertile, meno prospero, e però appunto per renderlo meno fertile, meno prospero, dobbiamo asciugare il terreno fertile sul quale il negazionismo prospera e quindi dobbiamo riconoscere che il negazionismo non prospera tanto perché è persuasivo dal punto di vista intellettuale, ma prospera perché risponde a dei bisogni psicologici, identitari, che possono essere anche dei bisogni reali, che probabilmente sono frustrati. La necessità di ridurre l'ansia di fronte a problemi ingovernabili, preservare uno status o un modo di vita che si percepisce minacciato, trovare dei sensi di appartenenza forti in un mondo che è sempre più frammentato, sempre più individualizzato, essere riconosciuti nelle proprie identità. In fondo, se ci pensiamo, il negazionismo si concentra su un oggetto, ma indipendentemente dall'oggetto sul quale si concentra, risponde a questi bisogni qua. E quindi probabilmente sta anche al mondo, credo, della scienza, dello studio, dell'accademia, delle istituzioni, delle organizzazioni che tengono insieme, che dovrebbero tenere insieme diversi pezzi della nostra società democratica, farsi carico di questi bisogni, in particolare appunto indagando dove si diffondono di più questi pensieri negazionisti. Ormai abbiamo diverse ricerche che appunto riescono anche a sovrapporre condizioni socio-economiche e pensiero negazionista, condizioni di disuguaglianza territoriale, pensiero negazionista, eccetera, eccetera. E questo ha molto a che fare col funzionamento della nostra democrazia, no? Perché se ci pensate, e chiudo davvero su questa cosa qua, il risultato di cui dobbiamo farci carico è anche il fatto che anche ampie fasce della popolazione vivono in realtà fattuali completamente alternative. E però se succede questo vuol dire che il terreno comune su cui si fondano le nostre democrazie è un terreno che viene progressivamente eroso, perché non è più possibile discutere se esistono realtà fattuali diverse di che cosa facciamo per risolvere determinati problemi e quindi l'agone politico che giustamente, legittimamente si scontra rispetto a cosa fare per il clima, come gestiamo una pandemia, ci vuole il Green Pass o non ci vuole, eccetera, eccetera. Ma qui non si, cioè, il pensiero negazionista porta a non discutere più sulle politiche perché non c'è accordo sui fatti. Se arriviamo al punto che il disaccordo politico si trasforma in disaccordo ontologico, quindi non che cosa facciamo per un problema riconosciuto, ma c'è una parte che dice che c'è un problema e c'è una parte che nega l'esistenza di questo problema, allora non ragioniamo più di cosa dobbiamo fare, ma in quale realtà viviamo. E chiaramente questo erode completamente la nostra logica democratica. Grazie Giovanni per questa lezione articolata che ha ricordato in chiave comparata
un tema grave quale il negazionismo, il fenomeno negazionista, a partire da quello climatico, ma anche appunto nel suo complesso. Ora, come di consueto, mi rivolgo al pubblico per chiedere se ci sono domande o richieste di chiarimento. Io non sono, io non sono un esperto di clima, ma sono pur sempre un geofisico. Dunque, è dimostrato che l'uomo contribuisce al riscaldamento climatico in maniera considerevole circa almeno dagli anni 40 del Novecento. Però è altrettanto dimostrato che negli ultimi 800.000 anni circa ci sono stati circa 8-9 cicli di aumento e diminuzione della temperatura globale terrestre dovuta all'attività del Sole, con oscillazioni della temperatura tra il minimo e il massimo, vado a memoria, di circa 10-11 gradi. Quindi direi che non è vero che il riscaldamento climatico è tutto opera dell'uomo. I due fenomeni si sovrappongono. È estremamente difficile discernere quanta parte in questo momento, negli ultimi anni, sia dovuto al Sole e quanta parte all'uomo. L'uomo ha sicuramente dato un contributo importante, ma l'andamento dell'attività del Sole è molto irregolare, pur all'interno di un andamento ciclico ha degli alti e dei bassi che producono a livello locale del ciclo degli incrementi e delle diminuzioni. Quindi se uno dicesse che negli ultimi decenni l'aumento delle temperature è dovuto solo all'uomo, dovrebbe anche dimostrare che il Sole in questo periodo non ha prodotto un aumento. Non so se mi sono spiegato. La situazione è un po' più complicata, mi permetto di dire, da come l'ha presentata lei, che l'ha presentata come un aumento dovuto a tutto il mondo. No, no, ora la cogliamo. Sì, io sono un chimico fisico invece e da oltre 50 anni ho studiato il buco dell'ozono e tutti gli altri fenomeni legati al clima. È vero quello che ha detto. Il problema è che noi negli ultimi 40, 80, 100 anni, diciamo, abbiamo immesso nell'atmosfera tonnellate e tonnellate di anidride carbonica bruciando combustibili fossili che non erano nella superficie. Se avessimo bruciato degli alberi avremmo ricostituito il ciclo, ma bruciando combustibili fossili che non facevano parte del nostro, diciamo, ambiente, abbiamo immesso questa anidride carbonica che per effetto serra, cioè assorbe le radiazioni del Sole, arrivano sulla Terra, poi ritornano la parte infrarossa che viene presa dall'anidride carbonica e prova questo appunto effetto serra di riscaldamento. Non è un grosso problema. Il problema è che noi ormai Venezia l'abbiamo fatta, New York è così, cioè ci sono stati cambiamenti climatici anche nel passato, tantissimi. Il problema è che se avvengono oggi, questi problemi diventano importanti perché se aumenta il livello dell'acqua, ci sono delle città che avrebbero delle grosse difficoltà e così via. Quindi dobbiamo, cioè secondo me i combustibili fossili andrebbero ridotti il loro consumo per evitare di continuare ad immettere anidride carbonica che ci sono poi anche altri composti che hanno effetto serra e per evitare questo riscaldamento con tutte le conseguenze anche climatiche di temporali, di uragani e così via. C'erano anche prima, ma c'erano anche meno di 8 miliardi di persone, quindi il problema diventa molto molto complesso. Io volevo solo sapere se è stato fatto qualche studio anche sul negazionismo, se è presente anche nelle nuove generazioni, se è stato stratificato per generazioni. Sul tema non dico niente perché non so niente.
Sulla parte storica invece c'è, come sempre, un elemento di complicazione più perché ci complichiamo la vita, che è dato da questo, dalla confusione che talvolta si fa tra storia e memoria. Noi vediamo un'epoca da decenni che viene chiamata l'era del testimone o quello che cattura del testimone. Nel senso che le testimonianze delle memorie hanno coperto alcuni punti della storia, rendendo note problematiche che poi sono state bene studiate, ma con un approccio estremamente soggettivo. Ora noi sappiamo che la memoria ci dice molto su quello che le persone, le comunità hanno percepito e come hanno lavorato. Ci dice poco, alcune informazioni molto imprecise su quello che è successo. Talvolta, molto spesso, è stato fatto un uso distorto delle testimonianze, usando invece come controprove attuali, con il rischio di costruire castelli di carta che poi rendono umane all'impatto con altri tipi di informazioni e spalancano praterie del negazionismo. Con questo noi ci confrontiamo nel nostro mestiere molto spesso, anche troppo spesso. Noi siamo due insegnanti e quindi secondo me dovremmo avere un ruolo che era una parte dell'altro, insomma, nel senso, ci sono anche colleghi negazionisti del Covid, eccetera, eccetera, che scrivono mai è un modo per riuscire come insegnante a dare, sì, per dare dei punti chiari, no? Che possano portargli un pensiero più critico sul negazionismo, perché loro cioè, non hanno la paura, dopo ciò sono superiori, dopo giovani per avere paura. Quindi cosa dice lei? Allora, sì, sulla prima questione, che è legata alla seconda, anche se leggermente diverse, sicuramente esiste un pezzo della controversia scientifica attorno al cambiamento climatico è legata alla relazione che esiste tra i cicli naturali e la responsabilità dell'uomo. Questo è un pezzo di controversia che appunto si può trovare, secondo me si trova al confine appunto dove è difficile discernere tra strategia negazionista oppure no. Non sto dicendo che è una controversia negazionista, però sicuramente il fatto che ci sia una controversia su questo, che mi pare che però l'IPCC, se consideriamo l'IPCC una fonte autorevole, attendibile, il consesso primario dove si stabilizzano determinate conoscenze sul cambiamento climatico, è molto propenso a dire che il peso antropico sul cambiamento climatico è preponderante rispetto alla questione dei cicli, il sole, eccetera, eccetera. Al di là di questo, sicuramente è un pezzo di controversia che sta nell'ambito della critica legittima a un pensiero che si consolida. Sta in un crinale perché può essere utilizzato da chi vuole negare l'esistenza del cambiamento climatico oppure la fallacia del funzionamento della scienza per mettere in dubbio che esista anche la dimensione antropica del cambiamento climatico. Quindi io ho parlato di dimensione antropica, ma certamente il cambiamento climatico ha una sua complessità che va oltre la sola azione dell'uomo. Nelle nuove generazioni secondo me aveva un problema ulteriore. Intanto sicuramente sono molto molto esposte a pensieri negazionisti di qualunque tipo perché, almeno io non ho una straordinaria conoscenza delle nuove generazioni, ma ho 3 figli che utilizzano i social e mi capita spesso che io parlando con i miei figli di fatti reali me li contestano dicendo ma no, guarda che quell'influencer mi ha detto un'altra roba. E io sono molto in difficoltà perché un po' sono il loro padre, qualunque cosa che gli dico sicuramente pesa di più il pensiero di un influencer, ma mi rendo anche conto che a volte ha a che fare con i docenti, eccetera, eccetera, che a volte il negazionismo è un pensiero molto informato,
cioè una disinformazione profondamente informata. Perché chi è molto attratto dal pensiero negazionista, allora, mentre mediamente noi riconosciamo che ci sono degli ambiti del sapere dei quali non sappiamo nulla, e però ci fidiamo di quello che dicono le istituzioni scientifiche perché sappiamo che stanno dentro una catena di produzione della conoscenza della quale ci fidiamo, per cui se c'è il Covid ci dicono devi fare il vaccino, io non mi pongo neanche il problema, vado e faccio il vaccino e non ho neanche la voglia di informarmi se farlo o non farlo, perché se le istituzioni in un momento così tremendo mi dicono di fare il vaccino, invece il negazionista si informa disinformandosi chiaramente e quindi va a cercare tutta la produzione che c'è sul web che è critica, va a cercare i casi che ti dimostrano che vaccinandosi succede quello, che in quel determinato paese non si sono vaccinati e non è successo niente, e mettono insieme tutta una serie di o pezzettini di verità o di pseudofatti che trovano e contrastarli è difficilissimo. È difficilissimo perché ci vorrebbe appunto solo, nel caso del vaccino, solo un medico specializzato è in grado di contrastare un pensiero sistematicamente disinformato. E quindi come trattarli è molto difficile perché c'è un'ostinazione che è molto difficile da superare. Però dicevo, le nuove generazioni non hanno solo il problema di essere esposte in maniera tremenda a pensieri negazionisti, ma secondo me, e questo andrebbe, credo che gli psicologi lo stiano studiando a fondo, tendono a far fatica anche a distinguere tra il reale e il virtuale e quindi tra ciò che è plausibile e ciò che non è plausibile. Quello che noi possiamo fare è proprio come stiamo ragionando di fare in università. Adesso con dei colleghi ci rendiamo conto che tante tesi sono fatte con l'intelligenza artificiale, cosa facciamo? Probabilmente dovremmo iniziare ad istituire dei corsi perché gli studenti imparino a utilizzare l'intelligenza artificiale nel modo più critico possibile, magari diventa anche un modo proficuo di utilizzarlo. No? Quindi l'unica possibile risposta che vedo è iniziare ad educarli sistematicamente a un pensiero critico e quindi costruire una capacità di discernere tra ciò che è plausibile e ciò che non è plausibile, ma anche interrogarsi continuamente se la cosa è plausibile oppure no. È una cosa sulla quale secondo me iniziamo a far fatica anche noi. Non so se vi capita a volte di leggere delle notizie sul web e ci mettete un po' a capire se è vero o non è vero, no? Quindi siamo tutti esposti. Chiaramente noi però non siamo nativi digitali. Chi è nativo digitale è strutturalmente, cognitivamente, forse plasmato rispetto a un determinato modo di fruire della conoscenza. E insomma, non ho però delle risposte purtroppo, sicuramente dovremo in qualche modo attrezzarci. Bene, se non ci sono altre domande, io ringrazio nuovamente Gianni Caroso e gli altri docenti che hanno partecipato a questa edizione dal carattere interdisciplinare perché sono stati affrontati temi di storia contemporanea in senso stretto, ma anche di politologia e attualità. Ringrazio il pubblico per l'attiva e costante partecipazione a questa edizione. Ricordo che dalla maggior parte di queste lezioni saranno tratti dei podcast che potranno essere fruiti dal nostro sito web. E a nome dell'IRSREC vi auguro buona serata e buone feste. Sì.